Eder, Mech, Pallister. Mai mettere due galli nello stesso pollaio, ma qui il gallo sembra chiamarsi Galdo. Io non ho mai toccato i telefonini di Liliana. Chi ha sabotato i telefoni di Liliana? È difficile trovarlo. Chi può essere stato? Sebastiano, sei stato tu? Assolutamente no. Io non ho mai toccato i telefoni di Liliana. E allora chi è stato, un licantropo? Questo lo dovrà scoprire chi di dovere. È stato Sergio Sterpin? Questo non lo so, le indagini che porteranno a questo. È stato Sergio Sterpin? Questo non lo so, non posso escludere. Perché Sterpin lo chiamava Aldo? Questo lo dice chi? Evidentemente non lo so, questo purtroppo Liliana non ce lo può dire, forse il signor Sterpin ce lo può dire. Perché Sterpin lo chiamava Aldo? Non lo so, perché io sui telefoni, quando ho avuto modo di vedere la chiamata che c'era, non c'era il nome Claudio Sterpin, c'era solo i numeri. Io penso, da quello che così un po' è emerso, che sia stata Liliana a cancellare il numero. Si dice che lei abbia cancellato il nome, poi cancellato dalla rubrica, e poi quando Sterpin ha chiamato è venuto fuori sul numero, questo si dice. Ma dai, stai zitto, Lei lo per sapeva. favore, dai. Lo sapevo Perché non Aldo è il mio secondo nome di battesimo, banalmente. È abbastanza evidente, dai fatti è emerso, e io spero proprio che con i consulenti informatici venga ribadito e dimostrato ancora di più che Liliana aveva il telefono sotto controllo e Sebastiano consentiva tutte le Ma sue come ti telefonate. permetti a dire queste cose? Come ti da parte di permetti? Sebastiano. Da qualcuno. Porca malora, da qualcuno, da Io mi Sebastiano. permetto. Vergognati. No, io non ho detto da Sebastiano, da qualcuno. No, Sebastiano no, dici tu. vergognati. Solo al È inutile, non nominare voglio fare il nome ping di pong, Liliana devi Non lo star guardo zitto. neanche. No, vergognati. No. Farfallone di Io- Trieste, lo io dici sto tu. zitto. E una delle tante era Liliana, capisci? Questo è. Tu non hai rispetto di Liliana. Questa è la verità. Cosa ti fa pensare il fatto che sia stato lo stesso Sebastiano a sabotare i telefoni di Liliana rimasti in casa? Semplicemente per fatto di logica, l'unico che aveva le chiavi di quell'appartamento era lui, a meno che, come dice lui, altri non abbiano rubato le chiavi, allora le ha mezza Trieste, può essere stato chiunque. Ma insomma, l'intelligenza dove sta? A un certo punto, quando succedono queste cose, lei è appena scomparsa. Poteva essere da un'amica, da una cugina, da qualsiasi parte dove noi ci siamo recati con Sergio, eccetera, a vedere, prima del ritrovamento, e durante quel periodo di 20 giorni che non voleva dire niente, lei era semplicemente scomparsa. Poteva riapparire domani, ecco. È chiaro che tutto quanto questo lavoro è stato fatto sapendo che lui non tornava più. No, tu non insomma, sapevi, tu sapevi non che corriamo non dietro. poteva tornare. Tu sapevi che non poteva Certo, tornare. infatti... Perché chiami sì, gli amici dopo vicini l'ho di casa? saputo. Perché ti comporti così? Hai fatto tutte queste... Io sono rimasto mi sono tenuto in contatto con la polizia allontanamento volontario. Questo è... Ora, ma ne abbiamo già riparlato da anni di questo fatto. Io mi sono recato in polizia il giorno 15, saputo che lui la sera è andato in polizia a fare denuncia. Dal 15 in poi, guarda hai mandato i tuoi amici e dal 15 a in poi io l'ho costringermi cercata dappertutto. ad andare a fare la sì. denuncia di scomparsa, perché tu sapevi che comunque Liliana non sarebbe più tornata a casa. E come lo sapeva? Questo non lo so, Chiaro. ma dal suo comportamento. Hai detto a tutti che avevi un alibi perfetto. Ma questa è una balla, certo, assolutamente. Io non ho mai detto a nessuno. Ho un alibi perfetto. Ma no, non esiste buona fede. Io non sapevo che Liliana era scomparsa, che era morta. Non lo sapevo. Io sapevo che Liliana si era allontanata da casa, come tutti gli altri. Il 14 dicembre fai un giro sul Carso. Avevi già fatto quel percorso? No, non l'ho fatto spesso perché avevo appena acquistato quella GoPro e d'altronde volevo provare cosa si potesse fare, perché non avevo esperienza, non sapevo
come gestire. Vabbè Sebastiano, sappiamo tutti che avevi già avuto GoPro in passato e quella stessa ce l'avevi da diversi mesi. Facevo pezzettini, poi guardavo. Claudio, quando sei andato a prendere la cicletta che ti regalò Liliana, sei entrato dentro la casa di Sebastiano? No, mai, la cicletta aspettava sul pianerottolo. Non era possibile perché pesava, La cicletta, io non sono mai pesava una tonnellata quella bici là, enorme, da sola non ce la facevo. Io facevo fatica a spostarla. Oggi, ecco ecco perché oggi Liliana mi ha detto: è kg. venuto il presidente del marathon a prendere la bicicletta, la cyclette, per portarla nell'associazione, invece se l'è portata a casa lui. Guarda, non volevo La sono di Liliana portata dentro. a casa. No, senz'altro no. Io mi sono portato a casa quella ciclette. Un attimo che mi spiego per cortesia. Quella ciclette io era l'ho per il presa marathon. Liliana mi ha detto che era destinata al marathon, se no non l'avrei data. Lascia parlare, maleducato. La bicicletta l'ho presa per il marathon. No, ehi, è così. E siccome ero appena operato di anca, ho fatto per 2 o 3 mesi, l'ho utilizzata in casa mia, dopodiché è andata dove doveva andare, cioè al marathon. Perfetto, Dopo ma 2 o 3 scusi, mesi, non ricordo, perché non pensavo banalmente che in questo caso Ma se pesava 150 kg e avevi un problema all'anca, chi l'ha spostata? è stata trasportata da un'altra persona, venendo giù per le scale, gradino per gradino. Quindi ti ha aiutato qualcuno? Hai fatto questo nome agli inquirenti? Penso di sì, obiettivamente sì. Volevo ringraziarlo per la tuta Certo. del marathon, che Liliana mi ha detto: guarda che il presidente ti ha regalato la tuta, io ce l'ho ancora a casa, la tuta perfetta su misura per me. Volevo chiedere il perché è venuto quando c'è stata la resumazione del corpo di Liliana, cosa è venuto a fare lì? Dimmi, spiegami un attimo. Non ti vergogni a fare cucù in mezzo lì, in quel momento delicato, in quel momento sacro, perché eravamo tutti lì. Sì, ecco, se pensate che questa domanda possa avere una risposta secca, io mi rifiuto di darla. Io lo avrebbe fatto chiunque al posto mio, lo avrebbe Assolutamente fatto no. chiunque uomo, Non sei stato invitato. uomo al posto mio. Non hai titolo E per infatti venire. non ero invitato e non mi sono presentato. Non hai titolo e infatti per non fare mi questo. sono presentato. Alla resumazione del corpo di Vedremo Liliana, chi ma ti aveva rendi titolo. conto? Era una cosa sacra, un momento delicatissimo. Eravamo tutti lì, le televisioni, qua e là. A un certo punto vedo che tutte le televisioni corrono da una parte. E chi era? Era Starpino. Non sono corse per niente. Mi ha Sì. intravisto un operatore. Fammi un favore, una volta chiami lui, una volta chiami me. Nei momenti importanti, nei primi giorni, Sebastiano si è contraddetto molte volte e per evitare che gli venga rinfacciato questo, ora si contraddice volutamente. Dice delle cose che sa benissimo non essere vere, proprio per confondere le idee. Non cascateci. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.